Allora ragazzi invece vi stavo parlando proprio di questo qua, questo qua è stata una botta di culo Perché? Perché il corriere oggi c'era passato e non ha trovato giustamente nessuno Questo qui l'ho vinto con Vodafone Happy, non so se voi avete la Vodafone La Vodafone vi dà tipo dei punti virtuali E io già, quando l'ho vinguto mai Nenti? Io ho vinto una ricarica da 5 euro, ho vinto un Tonki tipo una cornice di cartone per le foto E ora guardate, guardate che c'è scritto Vodafone Happy sicuramente Guardate, non vi dico bugie, Vodafone Happy più stai con noi più puoi vincere Sorridi il premio è tuo, complimenti hai vinto uno dei premi in palio del nuovo Vodafone Happy Un'illustrazione per tipo Conte se l'ha fatto, non ha vinguto mai Nenti proprio che tu è scarugnato Conte Ah ma tu non ha vinguto mai Nenti Certo, tu hai fatto questo concorso che ce n'erano 5.000 bari A me non mi facessi fare una sola bicicletta Ma tu vincevi la bicicletta Vabbè io la posizio, guardate cosa ho vinto ragazzi Guardate Uno spazzolino elettrico della Philips Tutto gratis ragazzi, non puoi mancare spedizioni Guardate che meraviglia ragazzi Non so se voi lo conoscete Ah ma guarda che carino, gratis, come ti piace a te Tutto gratis No, è un me, l'ho vinto io questo Tu hai le scarpe, che te le ho date ora ora Non ce l'hai già questo, io non ce l'ho La vuoi tu? Però non duvindite che hai chiuso Ma che, proprio, non mi fa godere niente Però guardate ragazzi, mi stava stirando la camicia a me Guardate Questa è la mia Guardate ragazzi, mi stava stirando Mi scippe così le mani però mi stia le camicia Comunque devo dire che ogni tanto una botta di culo nella vita serve Io l'altra sera ero seduto nel divano Se ora mi gioco una puntata da 500 punti con Vodafone Che tante ne avevo a 1.500 Non mi ricordo quanto me ne aveva dati Ho fatto una puntata Un spazzolino Buono, magari che costa 100 euro, 40 euro Sembra uno spazzolino elettrico nuovo Scelto Vabbè a dopo A dopo che io l'ho fatto di nuovo a raccattare Perché scelto Perché già mi fregavo A dopo Allora